Senza neanche potervelo dire bene. Bene come? Come adesso, da soli, ho 2 mesi che mi fate durare la settimana di passione. Almeno a me, voi non so, siete così strana. A volte arrivo persino a dubitare delle parole che mi dite, con cui mi fate perdere la testa dinanzi a tutto il mondo, però. Questo che fa? E che fa? Nulla, appunto, quello che volete. Che non è precisamente quello che vorrebbe lei. E vi sembra onesto ciò che fate? Se facessi il contrario, sarei una santa, lo so. Oh, come siete bella, perfida creatura. Non so se devo ringraziarla ora. Ma sì, che ve ne importa, ecco come fate. Una frustata nel sangue e poi subito la doccia fredda. Tanto peggio per chi ci casca. Voi non la perdete la testa, beata voi. Che ne sa lei? Ah, sì? Non ho detto questo, poi. Oh, ho passato notti intere sotto le vostre finestre, come un trovatore. Sei bella negli occhi, sei bella nel cuore, sei tutta un amore, sei nata per me. La sapete? Io no. Ah, così, dovete ridere di tutte le sciocchezze che mi fate fare. Quando vi seguo dappertutto, sconvolto, pallido. Pallido no. Pallidissimo, soltanto per vedervi. O per cuocermi in un cantuccio mentre gli altri mi fanno la corte. Quanto a questo anche voi. Come tutti gli altri volete dire, con la stessa fortuna. Credete? Ma allorché voi il trovatore. Ma perché vi chiudete sempre nella vostra torre di bronzo? Perché ho paura, probabilmente. E di chi? Di tutti, mio caro, e di voi, prima di tutti. Di me? Ma che vi amo alla follia. Appunto per questo. Oh, Marchesa, non la prendiamo più su quel tono, non ci reggo più. Vuole che non la secchi altro, o che lasci Roma una buona volta. Ma, se volete. Ma io no. E neppure io. Oh, quel che mi fate soffrire, come oggi, alla buvette, e mentre vi vedevo galoppare al fianco di Artale. Lo detesto, colui. Oh, poveretto. Ma lo detesto, me lo trovo sempre fra i piedi quando vi vedo. Ebbene? No, proprio... Che cosa, via? Ma no, nulla. Non voglio crederlo, farei davvero qualche sciocchezza. Quest'altra adesso. Sono geloso, ecco.
Voi? Oh sì, anche questo. Oh, Roberto. Oh, no, vero no? Ingrato. Olivia. Olivia, adorata. Basta. Non lasciatevi adorare. Basta. Tutta la vita, tutta la vita. Maledetti! Che fate? La caccia, sentite? No. Oh sì, ma sicuro, qualche altro si è caduto. Non importa, lasciatemi. Ma Libia, adorata. Non sono una bimba, sapete? Peccato, e dire che ci amiamo tanto. È vero, dovrei rompermi il collo come avete fatto voi. Tanto, nessuno vorrà crederci poi, né a me né a voi. Bravo, finalmente ci parliamo con il cuore in mano. Allora torno a fare il malato. Perché Artale è lì fuori e non voglio che vi annoi pure lui. Lo sapevate? Oh, l'immagino, avete detto che non è un ingegno. Artale! Badate! Che sarà furioso. Volete che vi dica come si chiama quello che avete fatto? Francamente, è quello che avete fatto voi. Vi ho mancato di parole. Oh, siete una bella forza. Prendete un uomo per i capelli, così, senza pensarci, per adornarvene, o per stuzzicare l'altro, magari. Lo scaldate a freddo, lo date in spettacolo per mesi e mesi. Gli fate perdere la testa, il tempo, l'amico e l'innamorato, se ne ha. Gli fate fare ogni sciocchezza. E poi... dite che non volete rompervi il collo. Ma uno che si mette a giocare senza denaro in tasca lo si affigge al club. Ebbene, affiggetevi. Un momento. E la mia gamba? Non ve la porto mica via. Artale sarà seccatissimo di trovarmela tale e quale. Accomodatevela con lui. Io non cerco di meno. Basta con gli scandali, è vero? E ditemi che è il vostro amante, non sarò io. Insolente! Perché? Perché mi avete giocato? O perché voglio sapere per chi mi avete giocato? Eccomi. Marchesa? Finalmente. No, eri là. Bravo. Vedo che ti è passata. E tu? Il mio chirurgo l'hai lasciato per via? Vedi che non c'era proprio bisogno. Se lo sapevi allora perché ti sei dato tanta pena? Ma Marchesa! Era così inquieta. Grazie, caro Artale. Ora mi faccio il piacere di chiamare il mio stalliere. Lei mi accompagna, è vero? Certamente, Marchesa. Senti, prima... Che cosa? Questo. Se dico di aver male a una gamba, voglio essere creduto sulla parola. Ti duole ancora? Finiamola, via. Cosa diamo noi? Ecco! Diciamo che Fleury ce l'ha con me. E anche un po' con lei, Artale. No, Marchesa... Sì, svegliamo gli arcani. Fleury era, come dire, preso di me. È presissimo. Non te ne eri accorto? Quasi. Ma se si vedeva d'occhio nudo. Ma io non me la sono sentita di cadergli fra le braccia. Proprio non me la sentivo. Questo non lo sapevi? Sì, spero almeno di sì. Ah... ecco una cosa che ignoravo io. Complimenti. Senti, Fleury. Se hai bisogno di prendertela con qualcuno o per qualche cosa, ci vediamo al circolo ogni sera. Con le carte in mano si fa presto ad intendersi, senza far ridere nessuno. Oh, quanto ridere. Non parlo per me, sai. Voglio sperare che non mi giocherete alle carte. No, egli è fin troppo fortunato. Che vorresti dire? Che lei è fortunato con me. Sì, ammettiamo che lo sia. Si lascia giocare da lei, si lascia ingannare da me. Di che si lagnerebbe dunque? Di essere giocato, semmai. Ma quando ho perduto, io pago. A buon rendere, Artale. A buon rendere. Marchesa, sono un buon giocatore. Thank you.
fatto, Mario? Perché ci tengo a voi. Molto. E non voglio perdervi. Ah. Mi eravate montato un po' la testa per mio amico Flare senza vedermene. Mi seccava. Ma non volevo seccarvi. E mi avete fatta seccare da lui. Ma io non l'ho pregato di farlo. Ma egli l'ha fatto. Tanto. E tanto peggio per lui, no? Ma non avete temuto, nemmeno per un momento, che il rimedio fosse troppo eroico. Tanto. Se ero condannato. È vero. Ma ho fede in voi. Ed anche un po' in voi. Dite la verità. Non ci avrei guadagnato nulla a fare il geloso. E perdonatemi. Non volevo cominciare a farlo proprio con voi. No, Mario. Io vi amo. Vi amo come volete essere amata. Come l'amata una donna del vostro mondo e del vostro spirito. E so che è il miglior modo per difendere il mio amore e di non farvelo troppo pesare. No, Mario. Non è così. Non è così che dovrebbe essere almeno. Me lo fate pesare così poco il vostro amore che quasi non lo sento più. E lo cerco forse altrove, perché sarebbe ridicolo che nessuno mi facesse la corte. Non me lo perdonereste voi per primo. Bisogna, a maggior gloria vostra e mia, che mi vediate insidiata e desiderata dagli altri. E che io sappia che ciò non vi fa nulla. Questo poi? Proprio nulla, in apparenza soltanto. Come in apparenza deve importare a me, di chi mi fa la corte. E se mi importasse, dopo. Così, siamo arrivati al punto in cui siamo. Ognuno per la propria strada, sfogliando i petali delle margherite, con questo e con quello, per vedere se ci amiamo ancora. E giocando d'astuzia, per metterci alla prova. Talché, quando un freni qualunque si scalda la testa e vuol far precipitare gli eventi, voi mi lasciate faccia a faccia con lui, senza sentirmi montare il sangue alla testa. Scusate, sono triste, malgrado la mia leggerezza, perché penso a una cosa che vi farebbe ridere. Voi, che non volete fare il geloso, proprio con me. Mi piacerebbe che lo fossi. Sì, un pochino, di tanto in tanto, come di tanto in tanto piace al mio cavallo puntare sulla mano e appoggiare alle redini per non farmi inciampare nei fleri. Povero Fleri. Non deve essere contento di voi, il vostro amico. No, né di me, né di voi. Mi basta. Per questa volta.